Fratello, se tu sapessi ciò che turba gli stolti, la vedova debano ci costringe e ci soffoca, sentendoci deboli. Non ascoltare e non avere pena, che è là, ci guarda e consuma la vita, e imbrunisce tutto, laddove vi è luce, reca lusinghe che ci tradiranno poi, in pasto al passato getta il futuro e l'amore ne fa scempio. Delle mie orme cancellerò i tratti per salvarti, avrò tra le mie mani il segreto, ma non lo svelerò, ne vedrai sconfitta e delusione prometto. Qualche tenerezza invocherà il tuo canto e il mio esilio non sarà vano. potrei dormire là dove c'è ancora amore cullato, che i maestri sono altri ed io già lontano. questo peso non sarà mai tuo, fratello. Io ti schermo col mio corpo, ora, di noi, di questa assenza, io ne faccio scudo e salvezza per te. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.